Chi abbiamo qua? Antonio, ma dopo quanto tempo? L'anno scorso. Dai, che le persone ti riconosceranno, no? Sicuramente. Che dici? Se hanno visto quel video bellissimo, ti riconosceranno sicuro. Allora ragazzi, lui è Antonio e il video di cui sta parlando è quello che abbiamo girato l'anno scorso ai Pesci Balestra. In pratica è il nipote della vicina di casa di Alberto, abita al nord, più precisamente nel Piemonte, ed è sceso giù per trascorrere una settimana con i propri parenti. Ora, visto che anche lui è appassionato di pesca, ci aveva proposto di andarci a divertire da qualche parte, ma il punto è che nelle precedenti 2 settimane io e Alberto pescando in mare abbiamo conquistato solo cappotti su cappotti. Quindi, vista la situazione non proprio semplice, Alberto decide di farci la sua proposta. Poi d'altronde veramente sono settimane che non prendiamo niente. Avevo pensato come soluzione rapida e indolore, andiamocene al laghetto, onesto, anche perché tu al laghetto non ci sei mai voluto venire. Questa è una buona occasione per far divertire Antonio, perché comunque ci ha chiesto di fare una pescatina e al laghetto, bene o male, un pesce si prende sempre. Ebbene sì, in questo video vedrete la mia primissima esperienza in un laghetto a pagamento. Le carpe saltano Mario, bollano, vedi? Saltano. Ma saltano è un conto, bollare sull'acqua. No, saltano, schizzano fuori dall'acqua. Logicamente io oggi mi affiderò completamente ad Alberto, che non so da quante volte me l'ha chiesto di andare a pescare al laghetto. Troppe volte te lo dico. Ok, quindi adesso mi fai vedere le esche che si utilizzano per pescare le trote. O meglio, una delle esche che si utilizzano per pescare le trote. Diciamo che questa è proprio la classica esca da trottare. Mentre qua ci sono altre tipologie di eschettine, sempre art bait, ma hai detto che non possiamo usarle tutte, tipo questi qua perché hanno l'ancoretta. Esatto. Questi mentre amo singolo tutti quanti. Ok, amo singolo senza ardiglione. Posso scegliere quello che voglio io, posso spiziarmi. Vediamo se indovini giusto il mio. Tranne uno che è il tuo, esatto. Per come sei tu, questo qui non posso scegliere. Questo? No. Quale allora, Alberto? Questo. Ah, ok, questo è il tuo preferito. Sì. Perché che tiene di speciale questo? Qua? Questo. Ci ho catturato la trota più grande della mia vita. Ah, la trova di 8 kg che prendessi in questo laghetto? No. Ah, ok. Un altro laghetto? Sì. Ok. Diciamo che qua trota di 8 kg. Vabbè, allora io metto questa. Colorazione trota. Colorazione trota? Sì. Beh, questo è buono, no? Ottimo. Proviamo con lo 0,20 perché io avevo l'assetto da mare in questi giorni, poi se qualcosa mettiamo lo 0,16. E il recupero come deve essere fatto? Lento lento? Più lento ancora? Ho fatto già una decina di lanci, ma che? Non ho preso niente. Il cielo è velato, l'acqua è zozza. Mai vista acqua così zozza? Mettiamo questo qua, arancione. Wow, tiene sta frizione apertissima, Albè. Guarda la canna com'è. Infatti sì, sensibilissimo. Bello, bello. Bella. Top. Oh. Vai Alberto, vai. Top, top. La cosa più bella è questo viola, guarda che striscia viola che tiene, che è veramente spettacolare. Alberto, complimenti. Oh, quella cannettina comunque, quanti grammi su? 0,3, 3 grammi. 0,3, 3 grammi, piegatissima. Sì. E comunque una bella trota, Sì. Oh, è andata. E dai, sto concentrato. Non ti ferrate fortissime. No, si ferra da solo, ho capito. Tipo si piega e incomincia. Un po' come su Fishing Planet. Chiudi un poco la frizione, Anto. Anto, ma vai. Chiudi un poco la frizione. Poco. E non te ne andare in Papuasi all'indietro. Stai qui. Ma che pazza sta cosa. Ha fatto canestro, fra, l'hai visto? Si è buttata solo lei dentro al guadino. Anto, se tu te la vuoi mangiare, tienitela. Dice che si possono mantenere se le vuoi mangiare. Non è neanche piccola. No, è una bella trota. Cominci a sentire il brivido proprio del cappotto, il brivido, sapete, quella cosa tipo che formicolio strano. Gli altri le stanno comunque prendendo, però a questo punto cambio il terminale, mettiamo uno 0,16, faccio un altro il nodo tra treccia e fluorocarbon e poi magari continuiamo, cerchiamo di cambiare comunque il colore degli spun. No, infatti il cappotto nel laghetto no, cioè non... È ufficiale, ho fatto il giro del laghetto, non ho preso niente. Eccola. Ce l'hai? Wow. Pazza questa, che?
Ragazzi, sono già passate circa 3 ore, 3 orette e mezza e Mario non ha preso ancora nulla. Non ha preso ancora nulla, in questo momento si è isolato, si è messo da solo lì e non si vuole arrendere perché giustamente il laghetto è a paga. Eccolo qua, è di ritorno. Raga, basta, ci rinuncio. Che dite di bloccarci? Ah? Per te uguale? E tanto ti sei divertito oggi. Le ho prese. Li hai presi? Perché tu non le hai prese? Non lo so perché non le ho prese, raga. Comunque, che ne dite oggi di bus? Andiamo a prendere ci bus. andrai. Ti va? Che dici? Vabbè, può essere una soluzione. Sicuramente là è più facile che Scappotti. A dire la verità, l'idea di andare a pescare il bass non era malvagia, però l'abbiamo messa subito da parte. Questo perché parlando con alcuni di voi su Instagram che ci vanno a pescare spesso, ci hanno detto che questo è il periodo di frega. Quindi ci sono varie scuole di pensiero, alcuni li vanno a pescare, altri invece preferiscono lasciarli indisturbati. Fatemi sapere la vostra qui sotto nei commenti, anche perché noi non siamo praticissimi appunto delle acque interne. Fatto sta che alla fine abbiamo deciso di ritornare in quel laghetto, però provando a pescare le carpe con la bolognese. Sai cosa stavo pensando? No. Che portiamo da mangiare, stiamo andando a pescare nei laghetti, proprio quelli dove stai lì giornate intere. Poi la pesca è ignorante questa. Sì, manca solo la pizza, capito? E magari la brace accesa. Brava, la brace accesa. Forse una bella esperienza che mi piacerebbe provare è il carp fishing, però sai, in quei laghi proprio spersi. Stamattina abbiamo provato a trote per la prima volta, oggi proviamo a carpe per la prima volta a bolognese, quindi Berto mi ha detto che bisogna pescare con dei galleggiantini proprio leggeri e questi qui li uso solamente quando vado a spigole in acqua proprio bassa bassa e super calma, tipo 1 metro d'acqua, queste cose così con i bigattini. Allora, la prima cosa che voglio fare è sondare il fondale e poi vado a fare la spalinata. Dobbiamo pescare appoggiati a terra, dici tu? Po' sì. Però davvero si può mangiare il mais? È un problema di questa pesca, che se ti viene fame. Amo il mais. Le pannocchie pure, fra, vado pazzo. Oh, minchia quanto è buono, oh, mamma mia. No dai, non so carpe. Io penso che una carpa già di mezzo chilo, capito? Il galleggiante prende e se lo porta giù alla grande, no? Sì. E allora, che stiamo parlando? Sono pesciotti. Può essere che devo aumentare poco l'altezza del galleggiante, perché ho voluto fare... questa è una carpa! Oh, bella miseria! Oddio, ma che cavolo è? Togliete le canne! Non ci credo! Mamma mia, ma che è partita come uno spigolone! Guarda dove va al centro lago, incredibile! Oh, pure a te? Scambiamoci, dai, scambiamoci, su! Scambiamoci l'impostazione! Mamma, come parte? Mamma Alberto, e come parte? Ah ragazzi, io sto pescando praticamente con lo 0,14 diretto in canna, come quando pesco in acqua. Quindi non ho messo nessun terminale. Vabbè. E non la fermi più una cosa del genere. Mamma, e quanto è bella quella di Antonio. Ma guarda che la tua è uguale. Me la guadino io. Aspetta, vai. Vieni. Dai raga, mamma che livrea! Che livrea! Raga, io non saprei nemmeno come si prende per non rovinarla. Così? Così? Sì. Bella. Alzala di più. Questa è proprio bella. Ah, bella. Tiene non pure è queste... rovinata. No, per niente. Tiene queste sfumature rosse. Vai, è bella, parti, dai. Wow. Ma se non ti portavo io a scappottare, no? Sono giorni e giorni che non prendo niente, raga. Grande, veramente bello. Ragazzi, c'è Alberto che sta in pratica pasturando tutta la pastura che diamo, perché tra poco ce ne dobbiamo andare. 1 chilo di pastura al formaggio. Siamo solo noi in un intero laghetto. Non siamo riusciti a far arrivare un paio di carpe qua sotto in più. A parte che stiamo pasturando proprio contro tutti i canoni della pasturazione. Non si capisce niente. Stiamo sprecando la pastura. Sei concentrato? Sì. A fine sessione ce l'ha fatta. Ce ne stavamo per andare. La riesci a portare? Bella nera. È nerissima. Perché è così nera? In coda l'hai presa, Albè. Incredibile. Ultima carpa della giornata presa da Alberto. Nerissima questa. Quantomeno ho visto un po' di livrea oggi, che dici? Sì. Tra le trote e le carpe. E comunque ragazzi, il laghetto non mi ha stravolto a tal punto da farmi abbandonare la pesca in mare.
Però mi ha incuriosito quel tanto che basta per provare l'esperienza di pescare una trota selvatica oppure trascorrere qualche giornata sulla sponda di un lago naturale alla ricerca di qualche carpa. Prima o poi bisogna provare davvero tutto.